Questa è la maxistoria di come la mia vita è cambiata, capo volta l'alascio sia finita Seduto in tribunale qui con te, ti parlerò di Claudio Superfico di Formel Giocando a carte con gli amici sono cresciuto, me la sono spassata Di piccio ogni minuto le mie toste giornate filavano così Tra me campiccio a canasta e in triste quadri Poi una mia sola alzata un po' di più Toccò proprio quelle tasche di quei mafiosi là giù E il più duro si incazzò, fece una trottola di me E storace preoccupato disse vattene a formel L'ho pregato, scongiurato, ma formel vuole che vado Lui mi ha fatto le valigie e ha detto Dopo avermi dato i soldi e un biglietto per partire Con bingo bongo nelle orecchie ho detto Qua meglio sgommare, ecco se se mai non sballo Brichetti di vino e forme di caciocavallo Se questa è la vita che fanno a formel per me Poi tanto male non è Ho chiamato tutto il gregge col mio fischio collaudato Con un vero contadino ne sentivo casato Una vita tutta nuova sta esplodendo per me Avanti tutta forza, portami a formel Oh, che sventola di capanna me sento già stranito L'infici di prima me bussano di vecchio Guardate adesso gente in tribuna chi c'è E il principe Claudio, e il padrone dei for me Ga bu considered Ciao Ciao tuned Grazie a tutti.